Ciao a tutti, ciao bambini! Questa è la lettura del quarto capitolo del libro 20 e una storia. Il titolo è Il re della foresta. Nel profondo della foresta, più fitta che ci sia, proprio al centro c'era un albero altissimo che sembrava toccare il cielo e superava tutti gli altri. Se aveste potuto salirci in cima, avreste visto dentro il tronco un piccolo buco. E se aveste potuto entrarci, avreste scoperto una lunghissima galleria, giù e giù, per tutto il tronco dell'albero, fino all'inizio delle sue radici. E se foste arrivati fino in fondo, ma proprio in fondo, avreste trovato una piccola nicchia e lì, a ciambellato a dormicchiare, ron ron, o a sgranocchiare un po' di legno, avreste incontrato il bruco Ernesto. Questo bruco, bianco come latte, rotondo come una salsiccia e un po' più grande del pollice di un bambino, era convinto di essere il re della foresta. Eh sì, ed era anche convinto che tutti gli animali lo sapessero e che fossero d'accordo con lui. Ma per capire questa idea, strana, vi devo raccontare la sua storia. Il bruco Ernesto si era svegliato una mella mattina nel suo buchino laggiù dentro il tronco. Era bianco come latte e piccolo come un'unghia, ma con una fame che non ci vedeva. E allora cominciò subito a sgranocchiare. Sgranocchia e sgranocchia, il buchino si allargò. Ma anche il bruco Ernesto, che stava sempre più stretto, nella sua piccola casa. E così, un po' per la fame e un po' per sentirsi più comodo, continuò a mangiare il suo legno e a salire verso l'alto. Impiegò due mesi e dieci giorni per arrivare in cima. Ma dopo due mesi e dieci giorni, in una notte di luna piena, il bruco Ernesto bucò la corteccia dell'albero proprio lassù e si guardò intorno. Che cosa vide? In alto, un cielo chiaro, inondata di luce, e sotto un mare scuro, la foresta addormentata, e intorno un grande silenzio. Solo ogni tanto sussurri e bisbigli misteriosi. Il bruco uscì dalla sua galleria. Sono il bruco Ernesto, gridò, ma nessuno gli rispose. Guardò verso il basso e misurò la distanza. Sono quassù, mi vedete? E agitò la testa. Sono il più alto di tutti. Ancora dei bisbigli. Certo, lo stavano guardando, pensò il bruco, e prese il fiato. Sono il più alto di tutti e quindi sono il re della foresta, urlò a squarciagola. Ma avete mai sentito, bambini, un bruco urlare? Per quanto si sforzi, al massimo può fare un cricci o un crunch, nient'altro. E fu così anche quella notte, sulla cima dell'albero altissimo, per il bruco Ernesto. Nessuno lo vide e nessuno lo sentì. Ma lui pensò che tutti lo avessero visto e udito e che fossero d'accordo con lui. Dunque era lui il re della foresta. Contento e soddisfatto, cominciò a scendere verso la sua casina, dove arrivò dopo una settimana. E ogni settimana, dopo essersi riposato e ben nutrito, il bruco Ernesto risaliva sulla cima dell'albero e di lassù gridava. Sono il bruco Ernesto, sono il re della foresta. Alle volte arrivava con la luna, alle volte al mattino, alle volte in pieno giorno. Nessuno lo vedeva, nessuno gli rispondeva e lui riprendeva a scendere, sempre più convinto di essere il re della foresta. Col tempo si stancò di dire la stessa cosa e incominciò a cambiare. Vi ordino di stare sull'attenti, disse una volta. Guardava verso il basso. La foresta era fitta, fitta e non si vedeva niente e lui era sicuro che tutti gli animali stessero ubbidendo. Adesso in ginocchio. Guai a chi dice una parola. Nessuno deve respirare. Naturalmente, il bruco esagerava con gli ordini. Anzi, più passava il tempo e più esagerava. E diventava anche, a forza di mangiare, sempre più bianco e rotondo. Arrivò l'autunno e passò di lì uno stormo di uccelli migratori che stavano volando verso i paesi caldi, affamati come il bruco Ernesto e stanchi. Si fermarono sugli alberi di quella foresta a riposare un poco e uno di loro si posò proprio sull'albero più alto di tutti. Sfortuna volle che in quel momento il bruco Ernesto uscisse dalla sua galleria. Sono il bruco Ernesto, disse all'uccello che lo guardava con gli occhi luccicanti. E sono il re della foresta, inchinati. Senza una parola, l'uccello allungò il collo, aprì il becco e lo agguantò. Mettimi giù, strillò Ernesto agitandosi tutto. Per tutta risposta l'uccello spalancò il becco, glug, e lo ingoiò. Poi aprì le ali, fece un piccolo volo e si posò proprio in cima al ramo più alto dell'albero, dove il bruco Ernesto non era mai arrivato. Adesso sono io il re, gracchiò. Poco dopo lo stormo ripartì e con quello anche l'uccello che aveva il bruco Ernesto nello stomaco. E il grande altissimo albero rimasto solo a guardare la foresta dall'alto e a prepararsi all'inverno. a guardare la foresta dall'alto e a prepararsi all'inverno. Alguien. Alguien. Grazie a tutti.